Rivoluzione rifiuti a Malo. Cambio di passo del sistema della gestione, specie del secco e la sostituzione dei contenitori. 300 nuovi cassonetti nelle isole ecologiche del centro e delle frazioni, contenitori intelligenti che gli utenti potranno aprire grazie ad una card che verrà consegnata alle famiglie. È un bando PNRR dove ci vengono stanziati 1 milione di euro e il comune deve mettere, diciamo così, 250.000 euro e sarà gestito diciamo così, in gara tra AVA, che è l'ente gestore, e i comuni alle quali, diciamo così, sono stati aggiudicati questi importi. E sarà sicuramente una nuova tecnologia, un nuovo sistema di raccolta che andrà a beneficio della comunità. La novità comporterà un vantaggio nella raccolta differenziata, ha spiegato il sindaco Marsetti, anche in termini di tariffe calcolate con più precisione, oltre che dal punto di vista ambientale.